Viviana Carletta, fondatrice del Lago Film Fest. Siamo arrivati alla 22esima edizione. Però prima di procedere con le prossime domande, toglici una curiosità. Come è nata l'idea di scrivere proprio Kevin Bacon? E chissà, dice che ti risponderà prima o dopo. Io ne sono sicura, Kevin Bacon ci risponderà. Kevin Bacon è più un simbolo, c'è questa teoria dei 6 gradi di separazione, che viene anche definita teoria di Kevin Bacon, dove con 6 passaggi, al massimo 6 passaggi, si può arrivare a lui, ma come a lui anche a tutto il mondo. E questo è un po' anche il motto del festival e anche il significato del festival. Quindi si può essere centro del mondo anche se si è in un luogo periferico come per esempio a Revine Lago. Sono passati 22 anni da quella volta in cui ti è venuta in mente di creare questa kermesse. Che sensazione provi a vedere che la tua idea è diventata realtà e si è mantenuta anche nel tempo? La cosa più bella in realtà è che è cambiata nel tempo. Ovviamente avevo un'idea anche abbastanza articolata, che si è realizzata nel tempo e magari qualcosa deve ancora arrivare, ma la cosa più bella è l'aver creato veramente un team, una comunità di persone che lavorano al festival e che ogni anno cambia e si trasforma ovviamente in base anche a queste persone. Io ho dato diciamo un po' un inizio, ma ora c'è un team di persone che da tutto il mondo lavorano al festival, quindi questa è la cosa più bella. Cioè io potrei anche non esserci e il festival comunque andrebbe avanti, si trasformerebbe, continuerebbe a cambiare pelle, ma sarebbe comunque un simbolo e una narrazione della contemporaneità, e quindi per questo abbiamo anche poi scelto di avere sempre direttori artistici giovani, di dare spazio proprio alle nuove generazioni, ai loro punti di vista. Quindi soprattutto per i più anziani come me, portate un po' di pazienza e lasciatevi un po' accompagnare, scoprite cose che magari altrimenti non vedreste mai. A volte è un po' faticoso, però sicuramente è molto stimolante, molto bello. Venite al festival e conosceteli tutti. Facciamo un po' di immaginazione, mettiamo il caso che insomma il web è potente, non si sa mai dove possa arrivare. Immaginiamo che questa intervista arrivi in qualche maniera proprio a Kevin Bacon. Che cosa gli vorresti dire? Ti stiamo aspettando, quando arrivi veniamo a prenderti in aeroporto, dove vuoi, e poi ti portiamo in montagna, ti portiamo al lago a nuotare, il luogo è magnifico e tu saresti un bel simbolo, un bel sogno che si avvera.